Sesta corsa, sono cavalli anziani di categoria G. 12 al via, andiamo a leggere lo schieramento. 1 Zecca Jet, Marcello Di Nicola. 2 Ultimo Lord, Manuel Pistone. 3 Zarina York, Andrea Bigliardi. 4 Tropical Spring, Maurizio Cheli. 5 Zeus Baldo, Franco Baldini. 6 Zeila MJ, Andrea Bavaresi. Seconda fila, 7 Zagaran Bigi, Vincenzo Piscuoglio. 8 Sergiti, François Conigliaro. 9 Tango Quick, Salvatore Valentino. 10 Tomos Daghi, Marco Stefani. 11 Zagato, Davide Di Stefano. 12 Sherwood B, Antonino Pecoraro. È un po' arretrato Sergiti. Stacco della macchina, veloce, come da pronostico, Tropical Spring davanti a Zecca Jet. Poi vediamo, partita bene dalla seconda fila, Zagaran Bigi, che però viene preceduta da Zarina York, che si sistema terza, mentre vediamo di fuori Ultimo Lord, 200 metri in 14,7, in vantaggio il figlio di Frullino Jet con Maurizio Cheli. Tanto vediamo avanzare all'esterno Ultimo Lord con Manuel Pistone, poi al largo c'è anche Zeus Baldo, poi l'11 di Zagato e il 10 di Tomos Daghi. 400 in 32, in vantaggio Tropical Spring, ora cerca di ridurre il ritmo Maurizio Cheli. Con secondo alla corda Zecca Jet, Ultimo Lord di fuori scoperto che avvicina il battistrada, intanto i 600 in 46,2. Tanto vediamo muoversi qualche cavallo dalle retrovie, vediamo l'11 di Zagato, poi c'è in terza ruota anche Sergiti. Zagato ci prova, affianca Ultimo Lord, intanto il giro va via in 1-1-2. 3 cavalli a ventaglio, Tropical Spring, Ultimo Lord e Zagato, poi lungo la corda c'è l'1 di Zecca Jet, intanto si muove anche Tomos Daghi per evitare la scomoda schiena di Zeus Baldo, chilometro in 1:16,1. Siamo sulla retta di là con in vantaggio sempre Tropical Spring ancora in controllo su Ultimo Lord, poi Zagato, uscita dalla corda anche Zagaran Bigi, poi sempre terza in corda Zarina York dietro a Zecca Jet, retta di là passata in 14,7. Siamo a poco più di 200 metri dalla conclusione con in vantaggio Tropical Spring in numero controllo. 2 Ultimo Lord squalificato. Ultima curva passata in 15,4, retta d'arrivo. Tropical Spring deve subire l'attacco di Zecca Jet che è freschissima e viene a dominare regalando il doppio a Marcello Di Nicola, mentre Zarina York appariglia completamente Tropical Spring al quarto. Zeila MJ 1:15,4 la media al chilometro per Zecca Jet, la figlia di Gorfont del signor Riccardo Pelonara, il training di Daniele Quarneti, la guida di Marcello Di Nicola, che dopo aver seguito per tutta la corsa in corda Tropical Spring viene a vincere nettamente nonostante la martingala staccata. La vediamo ballare sotto il mento, ma nessun problema. Mentre per il secondo posto vediamo probabilmente il 3 di Zarina York alla meglio su Tropical Spring. Andiamo a vedere la quota per Zecca Jet, 8,06.